Oh granata, ma che cazzo? Ma dove? Ma dove? Ma dove? Ma non c'è una granata? Ma non c'è una granata. Mi segna una granata a me. No, dico che non c'è una granata. Guarda, me la segna. Me la segna, guarda, faccio anche la creep. Mi segna una granata a me qua. Ma non c'è una granata. Guarda, c'è una granata. Guarda.